Buonasera, sono Laura Monteleone di Milano. Vi leggerò una mia poesia dedicata a questa giornata della Poesia 2020 e per il Festival Internazionale di Poesia di Milano. Il tarlo della tristezza. Il tarlo della tristezza divora l'iride del mondo. Canta senza voce l'osignolo sulle foglie senza peso degli alberi d'inverno. La pace rovesciata giace sui fondali stretti dei mari muti. Unti i ricordi macchiano un futuro fuggevole, ma io cerco la speranza dentro una mano amichevole.